grave lutto per il comico pio dantini che assieme ad amedeo grieco forma il due omonimo pio e amedeo lungo la giornata di sabato 18 marzo l'attore e conduttore ha reso noto tramite un post pubblicato su instagram che suo padre è morto l'uomo era malato da tempo pio nell'omaggiare il genitore ha anche pubblicato una foto assieme all'amato caro e al fratello questo il messaggio apparso sugli account social del comico ciao papà ciao amore mio hai smesso di soffrire e forse era quello che desideravi realmente in questo giorno così triste per tutti noi vorrei dirti solo grazie grazie perché mi hai messo al mondo grazie perché ogni volta mi davi il consiglio giusto con infinita saggezza grazie perché mi hai insegnato la lealtà sei stato un grande uomo un uomo di altri tempi dicono che io sia quello che ti somiglia di più ne vado fiero pa da oggi noi tutti avremo un angelo che da lassù ci proteggerà fai buon viaggio pa io da parte mia ogni volta che guarderò il cielo troverò una stella la più bella la più raggiante e cercherò di fotografarla al meglio come piaceva a te e di è lì che ti ritroverò ti amo vita mia così mi hai detto mettendoti a nudo il giorno di natale ti amo vita mia fai buon viaggio e indicami sempre la retta via un post denso di sofferenza e amore tantissimi gli utenti che hanno espresso cordoglio e vicinanza al comico diversi anche i volti noti che hanno cercato di infondere forza a dantini mara venier elisabetta canalis cledi maria grazia cucinotta fabio cannavaro clementino ciro ferrara andrea delogu sergio friscia nina zilli max brigante filippo magnini e gimi ghione sono solo alcuni dei vip che hanno lasciato un messaggio sotto al post luttuoso dell'attore grazie a tutti grazie a tutti